Lupo si prepara a scontare la scommessa sul gol di Motta, lo vediamo pronto in partenza La location è il Triestina Lupo togli la maglietta e parti, abbiamo qui Joe Nella Lega siamo in 5 Bravo, bravo Lupo sconta Motta, Motta, devi cantare Motta, urla Motta Intervista, intervista il caso Intervista un cazzo, fa un pezzo Intervista, lupo lupo Signore capo Sky Mi dice Massimo Mauro che ha fatto una gran passazione Eh, è contento per il gol di Motta, avrebbe preferito non sognarti Mi dice Massimo Mauro qui è un po' di passazione Oh! Noi!